Ciao, come ti chiami? Mi chiamo. Come stai? Sto bene, grazie. Di dove sei? Sono italiana. Quanti anni hai? Ho 25 anni. Parli inglese? Non capisco. Puoi ripetere per favore? Dove si trova il bagno? Quanto costa? Per favore. Grazie. Prego. Scusa. Mi dispiace. Arrivederci. Che cosa fai? Studio italiano. Lavoro in ufficio. Sei sposato? Sei sposata? Ho un fratello e una sorella. Dove abiti? Abito a Roma. Ti piace l'Italia? Sì, mi piace molto. No, non mi piace. A che ora ti svegli? Mi sveglio alle 7. Faccio colazione. Vado al lavoro. Torno a casa alle 6. Cosa fai nel tempo libero? Guardo la TV. Ascolto musica. Leggo un libro. Faccio sport. Vorrei un caffè. Posso avere il menu? Il conto, per favore. È troppo caro. Avete questo in un'altra taglia? Accettare carte di credito. Dove è la stazione? Quanto tempo ci vuole? È lontano. Puoi aiutarmi? Cosa significa? Come si dice in italiano? Sto imparando l'italiano. Puoi parlare più lentamente? Non so. Forse. Certo. Va bene. Non è possibile. Ci vediamo domani. Perfetto. Che giorno è oggi? Oggi è lunedì. Che ora sono? Sono le 3. Che tempo fa? Fa caldo. Fa freddo. Piove. C'è il sole. Mi piace il caffè. Preferisco il tè.
Hai fame? Ho fame. Hai sete? Ho sete. Sono stanco? Sono stanca. Sono felice. Sono triste. Ho bisogno di aiuto. È importante. Mi piace cucinare. Pulisco la casa. Lavo i vestiti. Faccio la spesa. Porto i bambini a scuola. Studio ogni giorno. Scrivo un messaggio. Chiamo un amico. Aspetto l'autobus. Prendo il treno. Vado a piedi. Guido la macchina. Arrivo in ritardo. Sono puntuale. Mi piace leggere. Mi piace viaggiare. Parlo un po' di italiano. Capisco bene. Non capisco bene. Puoi scriverlo? Puoi spiegare? Che significa questa parola? Ripeti per favore. Parla lentamente. È facile. È difficile. Sono pronto. Sono pronta. Non sono pronto. Non sono pronta. Andiamo. Aspetta un momento. Dove posso comprare un biglietto? A che ora parte il treno? Quando arriva l'autobus? Quanto costa il biglietto? È vicino? È lontana? È lontano da qui? Mi sono perso. Mi sono persa. Puoi mostrarmi sulla mappa? Cerco questo indirizzo. Ho una prenotazione. Una camera per una notte. Con colazione inclusa. Posso pagare in contanti? Accettare carta? C'è un sconto. Mi piace questo. Non mi piace quello. Qual è il tuo numero di telefono? Ti chiamo più tardi. Mandami un messaggio. Buon compleanno. Buona fortuna. Congratulazioni. Benvenuto, benvenuta. Buon viaggio. Buona giornata. Buona serata. Buonanotte. A presto. Ci sentiamo presto. Mi manchi. Ti voglio bene. Ti amo. Che bello. Che peccato.
Davvero? Non è vero. Sono d'accordo. Non sono d'accordo. Grazie mille per tutto.